E allora bello a tutti tardanno ragazzi e bentornati su Poppantani18 Per gli amici Shadow of Mordor Eccoci ragazzi eh, siamo tornati Quanto so professional oggi con sta camicia? So professional, so una Fast and Furious Allora, toccava continuare la mattanza dei capitani Andava a vedere, quali sono i più scarsi di tutti Allora, sto bruttone qua, uga guga fascia da culo C'è una fascia che non mi piace per niente Brutto madonna santa No, mo, di cattiveria Non si è induggia oltre Avanti così Sono Talion, sono una bestia Non ho paura, non ho paura Io so pure cantautore, ho inventato tutte le canzoni sul momento Quando uno è forte, tu non devi stare lì a cinci schia tanto Lo devi dire, sei forte, basta Allora, per richiamare questo demente Bisogna uccidere i nemici in modalità furtiva Questo lo facciamo subito qui qua E gli spieghiamo un attimino come se Come se risolvono le pratiche dalle parti nostre, no? C'è una velata, vi è essi con la lancia Ho sentito che gli strani hanno ucciso degli oroghi Attaccare i nemici da vicino è meglio Perché così puoi vedere la paura nei loro occhi È giusto, ed è quello che farò io C'è qualcuno che si nasconde? Può essere Mi piace, mi piace, mi piace Mi piace, santa miseria Figgio, se sta arrivando Bravo Oh! No, ma perché? Ma questo? Ma questo? Ma questo? Ma tenendi conto, ma il capitano mi doveva... Dai! Oh, devo accoppare questo E levate, dai, fammi ammazzare questo Dai, ma ti pare che mi doveva capire il capitano mentre stavo a fare la missione? Stavo a fare la missione E' precisamente... E' cambiata missione Ammazzare il capitano Devo uccidere prima questa gente che infesta l'accampamento Perché sennò non riesco a giocare E a me quando i nemici si accolano non mi portano Io devo essere libero di giocare tranquillamente Devo essere libero di creare panico Come meglio mi aggrada Un altro, ragazzi! Ce n'è un altro Il tutto di questi bastardi Un altro Ma non ha troppace finché il tuo sangue non scorrerà Guardalo! Tu lo sai quanti ne ho incontrati fino ad adesso? Cioè, tu ce n'hai una maga idea di quanti ne ho incontrati fino ad adesso che vedete questo? Guarda, c'ho tutti i cosi che si sa Tutti i suoi bei seguaci, eh, la merda! Non vedete se ce ne sono arti nei paraggi, ok Per ora, per ora sembra tranquillo, abbastanza E che te pare che era immortale per colpire grazia furtiva? No, ovvio Oddio Vederti qui mi ricorda quanto Voi Tark siete banali Ah sì, mi ha buttato io, banalità Che testa tramba, va Ciao, bello Dov'hai ritirata? Ma prendete questo, tiè? Innanzitutto lo facciamo salire sopra Così il deficiente si isola Penso che attirato dalla moglie di uccidermi verrà su Convinto di fare la cosa giusta infatti Pure te, eh, pure te sei immune, eh Noto con piacere Ma a questo non sei immune A quel che vedo Non mi sembri proprio immune Ciao Chicco Mori, diventa e rompe le mie missioni Mi raccomando Vi ce n'è un altro Le mammo sedi tutti dalle palle Perché questi Tanto, mentre stai a combatte col comandante Su tutti vengono Tutti No, non me lo permette Ramego Dimmi Impegnati un po' Finora mi hai molto deluso Ok, dai, mo' mi impegno seriamente, eh Vamo seria questa, eh Vamo seria Così non mi colpirai mai Scusa Un po' è su ucciso in questa cosa Che devo fa' io? Potete posso prendere però Così, sì Cioè, lo puoi agguantare tranquillamente come un idiota Ma non gli puoi fare le mosse finali Santa miseria Dimmi che sono finiti Non glielo faccio più da ammazzare sti deficienti Devi essere ignorante come me Butti il sapientone Accetto Allora, tecnicamente io cuori pulito tutto Perché ho ammazzato tutti i capitani che c'erano nella zona Ma sicuramente, mo' Ne sarà spawnato qualcuno come minimo E Guardalo Eh Fisso Oh, che drac Cioè La cosa mi disturba abbastanza Ma questi sono tutti invulnerabili E' incredibile Spero che Da sto punto di vista dovremmo essere Sì, io capisco che volevi fallo però T'ha detto male Vada a cercare Non farmi perdere il tempo ritrovandoci Morirena, certo, che dici? Ti maledirei il cuore Ma che cosa ti resta da perdere? Che hai tu Sei Mido Barfa il nero Brutto come la fame Come tutti gli altri D'altro Perfetto Spero che tu stai a vedere quanto mi stanno a disturbare Non riesco a fare la mia missione Allora ragazzi Il tizio che dobbiamo occupare E' terrorizzato dai Karagor E si porterà sicuramente appresso Questi due pezzi di merda Ma per me non è un problema questo Posso resistere tranquillamente Invece di attaccare Uuuu Guardalo coi suoi due comparozzi eh Guardali Guardali E muori io dammi tempo Ma pure l'allarme ha dato questo Perfetto Ora non fai più il gratasso Addosso Dai Forza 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 Convinto Non ce se ne penso sta vecchia Ehh Poi perchè ogni cosa deve fare l'animazione Perché? Perché? Hanno fatto proprio pordere run Non ho fatto male questo, eh, maccia da culo E sono due cicci Ma dove cazzo vuoi? Ti stai scherzando? Dio mio, Dio mio, Dio mio Dio mio Ma perché devo vedere queste cose? Perché l'animazione su ogni cazzo decapitano? Corri, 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 sta scappando Non me ne ero accorto Donno, dove volevi andare? Dove? Dove? Che cazzo volevi fare? Come la destrumo? Ah, la violenza Sì, guardalo Quella, la testa Di cazzo? Che bula Aspetta che devo risolvere una faccia in due ore Aspetta un attimo Dai, eh Ma ne mi diverti con il mio amico Ma ne mi diverti con il mio amico qua Che prima mi minacciava Convinto di fare la cosa giusta E il mio amico mi voleva dire qualcosa prima Aspetta Anche te vuole dire qualcosa, vedo Cosa? Non ho capito bene Piace Pimma Pimma Uccidimi Se hai coraggio Pensa un po' Ce l'ho Ce l'ho Ciao caro Si ci vede Cioè io sono andato Al posto dove devo accoppare il tizio E già c'è uno che gironzola Guardalo Io ti ho visti i tuoi punti deboli Ciccio E questo è uno di loro Violenza Così proprio cattivo te voglio Devi venire con una sorta di ignoranza arcente Come fa il sottoscritto E risolve la pratica Ma tu non sei in grado Quest'Uruk è speciale per il comandante Uccidilo e attendi il nostro nemico Sta sorta di Shrek pallido Questo lo tocca a coppa con violenza Se no c'è da una bella missione fallita Ecco te Maledetto Sazione Ah La senti questa allora E che sta fa quello? Ecco pure Ramingo Avanti Hai ucciso uno dei miei ragazzi L'Uruk più fedele Pagherai con la tua vita di Shrek Questo è tutto da verificare secondo me Adesso vedremo Comincia col venice E poi vediamo Convinto Non ti vedo affatto convinto di ciò che stai facendo Che la spada ti si arrugginisca e si spezzi Ciao chicco Ave Maria Bim Mi piace piace Bim Oh coglioni Oh regà Io vi saluto Se beccamo al prossimo video Bella Come come i frombolieri si chiamano Devono frombolare verso la vicoria Bim Tutte serciate in faccia Scappa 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 Delle scappa Fuggi Fuggi